tutti ragazzi e ragazze, benvenuti a questo nuovo video. Io sono Veronica e in questo video vi mostrerò come fare il marshmallow slime. Allora, per farlo ci serviranno solo 3 ingredienti, ovvero il Dixan. Io non so se funzionerà, cioè se funziona anche con la lavanda, la arsiglia, insomma altre cose. Io ho preso quello classico, poi brillantini, vernice acrilica, schiuma da barba e colla vinilica. I brillantini, la vernice ovviamente sono, cioè potete anche non metterli. Ok, cominciamo. Per prima cosa aggiungiamo della colla, la quantità che volete. Dopo andiamo a mettere la schiuma da barba e ne dobbiamo mettere tanta. A me è quasi finita, ok. Sembra tipo merda, sciorta, va bene. Andiamo a girare per bene ragazzi, altrimenti il nostro slime non uscirà. Ok. Dopo andiamo ad aggiungere del Dixan, ma veramente una goccia alla volta, così, e andiamo a girare. Dobbiamo andarlo ad aggiungere piano piano ragazzi, altrimenti usciranno quei grumi nello slime che proprio no. Quindi andiamo a girare per bene la prima parte e dopo andiamo ad aggiungerne altra. Io li vado ad aggiungere adesso ragazzi, la vernice e i brillantini. Ok, io ragazzi quando sto facendo li sto aggiungendo veramente una goccia alla volta, altrimenti non esce bello. Quindi vedete adesso che si formano insomma questi grumi? Noi li dobbiamo andare a togliere prima di aggiungere altro Dixan. Ovviamente a me è la colla che fa così, questa perché è la Brit, perché non so perché l'ho fatta a casa di una mia amica con un altro tipo di colla e questo problema non l'ha avuto, quindi speriamo che nonostante ciò mi esca. Allora ho combinato un macello, però insomma si sta già cominciando un po' a solidificare. Un'avvertenza è che quando andate a mettere il Dixan ne dovete andare a mettere veramente non pochissimo, però insomma questa quantità, perché sta gente che magari riempie, ecco, vedete quanto sono intelligente, che riempie il dosatore qua di Dixan intero e ce lo mette tutto. No, là non va bene ragazzi, e quindi lo slime mi uscirà sicuramente orribile. E va bene ragazzi, io continuo. Mi ho messo altro po', non so quanto precisamente ce ne vuole, però insomma cioè, la pallina è uscita di slime, però vedete com'è che mi si appiccica ancora, quindi non si può ancora prendere in mano. Ragazzi, voi dovete capire che cosa ho combinato qua. Ma c'è me che non ho messo la tavoletta, sì vabbè. Comunque io continuo. Ok, ho cambiato postazione e comunque ragazzi sarebbe questo ed è bellissimo, io lo amo. E niente, la dimensione è abbastanza grande, lasciate stare le mie mani che non so cosa sembrano, ma vedete come fa. Niente, tengo tutto questo impiastriccio sulle mani, però ok.
Noi ci rivediamo al prossimo video ragazzi, grazie per la visione, ciao!